La provincia di Belluno è la più sicura del Veneto. Secondo i dati della CGA di Mestre, Belluno ha meno furti in negozio di tutta la nostra regione. Ce n'è uno ogni 4 giorni, il che fa impressione perché uno ogni 4 giorni. Purtroppo il 70% delle denunce è rimasto senza risposta e l'Ascom afferma la prova che il nostro territorio non è allo sbando. Allora, cominciamo così la rassegna stampa di Radio Piave in Blu di oggi, che è martedì 30 maggio, rassegna stampa come sempre condotta dai giornalisti dell'Amico del Popolo. Buongiorno a tutti da Luigi Guglielmi, sono sulla prima del Gazzettino di Belluno che oggi vi consiglio veramente di acquistare perché è una prima ricca di fatti per noi interessanti, direi. Allora, innanzitutto questo articolo che ha firma di Marsiglia, il lancio per l'approfondimento a pagina 3, il lancio in prima. I ladri non apprezzano i negozi bellunesi. La provincia infatti chiude la classifica regionale del 2021 con 93 casi denunciati e un'incidenza ogni 100.000 abitanti che è la metà della media veneta, 46,6 contro 96,1. Questa è la prova provata che Belluno non è uno stato allo sbando, come si è voluto far credere recentemente, commenta il direttore dell'Ascom. Si tratta di dati Istat, elaborati dall'ufficio studi CGA di Mestre, attraverso i quali si evidenzia un calo del numero di segnalazioni dovuto al senso di sfiducia nel sistema giustizia. Ben il 70% dei colpi denunciati, infatti, è rimasto senza risposta. Allora, il riferimento qui è alle dichiarazioni a quel servizio televisivo fatto in cui si dipingeva Belluno, il territorio bellunese, come una specie di terra di nessuno in preda alla delinquenza. Sappiamo che è stato un servizio malevolo fatto per così, per cercare lo scoop a partire da alcuni fatti di cronaca che hanno riguardato le presenze in centro a Belluno, ma non riferiva assolutamente una realtà oggettiva dei fatti, insomma, ecco. E questo è dimostrato anche da questi dati della CGA che mostrano che Belluno è un posto sicuro, è un posto dove si può venire anche a operare dal punto di vista commerciale senza le preoccupazioni che ci sono altrove. Le reazioni, polizia e carabinieri, il primo obiettivo è la prevenzione. Polizia e arma in prima fila per garantire le condizioni di sicurezza, lo ribadiscono il questore Giuseppe Maggese e il comandante provinciale dei carabinieri Enrico Pigozzo, che confermano l'impegno costante degli uomini sul territorio. Su questo vi dicevo, dobbiamo andare a vedere a pagina 3 l'articolone poi che occupa tutta la pagina, ultimi in classifica per furti nei negozi, è appunto a firma di Lauredana Marsiglia. Nel 21 solo 93 denunce, prova provata che siamo in un territorio sano. La CGA di Mestre denuncia che il 70% dei casi resta impunito e questo è un problema. Guardate questo grafico, amici della radio, di Radio Piave. L'invito poi è sempre il solito, questa nostra rassegna che facciamo soprattutto in primo luogo, questa rassegna nasce per i nostri ascoltatori di Radio Piave, la potete vedere anche però sulle pagine social dell'Amico del Popolo. Allora ci sono le varie province del Veneto, c'è un grafico che dà i numeri, ma anche mostra con l'evidenza delle colonne rosse il numero di furti ogni 100.000 abitanti. Allora la classifica, vi dico, è questa. Il Veneto si colloca poco sotto la media italiana, cioè il Veneto è come il resto d'Italia. Nel Veneto però ci sono situazioni in cui Belluno ha una situazione che è meno di metà della media italiana e veneta di furti. Ok? Altre province che sono sotto la media sono, dalla peggiore alla migliore, Padova, Rovigo, Vicenza e Treviso, che sono comunque da leggermente sotto la media a molto sotto la media come a Treviso, mentre stanno peggio, cioè hanno più furti della media veneta italiana, Venezia e Verona. Venezia in testa, ma Venezia si può anche capire forse il suo contesto. Verona fa impressione, insomma, Verona è nettamente sopra la media veneta e sopra la media anche nazionale. Torniamo alla prima del Gazzettino. La foto che vi ho fatto, se ci seguite sui social, che avete visto solo nella parte alta, adesso ve la mostro per intero, è sempre suggestiva, bellissima, lo riconoscete, è la gola dei Serrai di Roccapietore vista dall'alto, vista dal ponte che scavalca appunto questo bellissimo tratto di strada che Vaia si è portato via. Roccapietore, a Sottoguda continuano i lavori, è l'occhiello e il titolo è questo: Serrai, ancora dico io,
proibiti ai turisti. Però, attenzione, sarà l'ultima estate. Il cantiere procedono a pieno regime i lavori di sistemazione dei serrai di Sottoguda, devastati da Vaia, ma resta incerta la data della loro conclusione. Qualcuno ipotizza l'autunno, di sicuro non se ne parla per quest'estate, come invece speravano gli operatori turistici. Si intravede un po' di come sarà fatto, di come sarà il nuovo passaggio dentro la gola dei serrai. Sarà qualcosa di diverso da prima, perché passerà più alta la strada sul greto del torrente. Questo ha scontentato molti, però d'altra parte c'era la necessità anche di provvedere a dotare questa gola delle caratteristiche che ne permettano, secondo la legislazione attuale, l'accessibilità. Si vede sul fondo la chiesetta, che era stata incredibilmente risparmiata dall'alluvione e dal disastro di frana che Vai aveva portato dentro quella gola dei serrai. Altri titoli su questa prima pagina: vi dicevo che è una prima molto ricca e molto interessante, Gazzettino di Belluno di oggi. Io vi dico, come sempre, andate a comprarli, questi nostri giornali bellunesi che vi presentiamo, così come vi invito a comprare il nostro, l'Amico del Popolo. Potete farlo potete anche fare l'abbonamento online, pensate che costa solo 30 euro all'anno, quindi insomma pensateci. Le tappe bellunesi protagoniste in TV, parliamo del Giro d'Italia, record Auditel. Il Giro d'Italia, la prima è stata quella delle 3 cime, ha avuto il record, vista dal 30% dello share, insomma, degli ascoltatori, dei video ascoltatori. La bicicletta è uno straordinario veicolo sul quale far viaggiare non solo le persone, gioca l'articolo sui termini il nostro Marco Di Bona, su cui far viaggiare la promozione di un territorio. Le Dolomiti bellunesi godono di molteplici riscontri dopo il passaggio di 2 frazioni della Corsa Rosa, con gli arrivi di tappa a Palafavera di giovedì 25 maggio e alle 3 cime di Lavaredo venerdì 26. C'è stata una massiccia presenza di appassionati sul territorio, c'è stato un ritorno di immagine che porterà i suoi frutti in futuro. Proprio l'arrivo al rifugio Auronzo ha segnato il record di ascolti, e qui è pagina 2 del Gazzettino che approfondisce: tappa di Misurina Cima Coppi anche alla televisione, con quasi il 30% di share. Nessun'altra giornata ha registrato ascolti migliori. Pensate che ricaduta pubblicitaria sulle nostre località. La salita al rifugio Auronzo si conferma di grande richiamo per il pubblico a casa. E ci sono delle foto stupende, significative, sono poi quelle delle riprese che si sono viste anche in TV. I tornanti stretti e ripidi della salita alle 3 cime, a Rifugio Auronzo, che vuol dire ai piedi delle 3 cime, con tantissima gente assiepata, quasi non si vede l'asfalto, e hanno lasciato proprio questa riga per permettere ai ciclisti di passare. Guardate, è il momento in cui sta passando la maglia rosa e si vede la folla assiepata attorno a questi ciclisti. Ma guardate qui il particolare che mi sembra curioso, interessante: guardate che quantità di biciclette appoggiate a bordo strada e sulla costa proprio della montagna. Questa è tutta gente che è salita in bicicletta fin lassù per poter vivere l'emozione, la fatica che poi i loro beniamini hanno provato pedalando, insomma, su quei tornanti, no? Bello, perché c'è una partecipazione al ciclismo. Il miracolo del ciclismo è questo, insomma, no? Ecco, la possibilità di rifare le stesse cose. Ecco, altri sport non lo consentono. Cortina, aiuti alla Romagna, l'hockey coinvolge tutta la città. Hanno cominciato i tifosi dell'hockey, poi la solidarietà è dilagata. Oggi 5 furgoni di aiuti partiranno da Cortina con destinazione Cesena. Altri titoli in prima sul Gazzettino: albero cade, pericolante ma nessuno è intervenuto. Belluno, il temporale di domenica ha lasciato strascichi anche ieri, firma Federica Fanta. A Vezzano è caduto un vecchio larice dal quale l'anno scorso si era staccato un ramo, ferendo un passante, sutturato con 17 punti alla testa. Avevo denunciato la pericolosità, racconta l'uomo, ma nessuno mi ha ascoltato. Gran lavoro anche all'ortofrutticola Prealpi, finita sott'acqua. Impressionanti le immagini girate già ieri, danneggiati anche i computer. Andiamo a vedere velocemente a pagina 5 le foto relative a questi fatti. Il vento abbatte il vecchio albero,
l'anno scorso un ramo mi ferì. E qui ci sono le foto dell'ortofrutticola prealpina di fianco al Mega, dove si vede bene che l'acqua arriva al livello quasi di coprire il muso delle macchine, e quindi nel punto come si dice, più in basso è logico che l'acqua è entrata dentro il vano grande, il magazzino della Prealpi, rovinando le infrastrutture, ma anche l'angolo lì della cassa dove ci sono i computer, insomma un bel disastro. Festa etnica a sostegno dell'asilo tra couscous e tamburi africani a Castion. Già che siamo su questa pagina vi leggo questo titolo che abbiamo incrociato. Torniamo alla prima, veloci: Belluno, detenuti psichiatrici, trasferimento vicino. Andrea Ostellari, sottosegretario alla giustizia, lo aveva promesso all'inizio di marzo al termine del sopralluogo a Baldenic, e ha mantenuto. I detenuti con problemi psichiatrici oggi ospitati nel carcere di Belluno, è un tema che dura da tantissimo, saranno trasferiti in un'altra casa circondariale, era già previsto ma non si sapevano i tempi, entro le 2 prime settimane di giugno, adesso i tempi si sanno, e l'ala verrà chiusa per essere ristrutturata. Soddisfatto il segretario dell'USPP Leo Angiulli. Era stato promesso il trasferimento ma non era mai stata una data, questo era il problema. Allora, titoli in basso: calcio, Zanini punta su equilibrio e coraggio, senso di responsabilità, lavoro sul gruppo, equilibrio e coraggio, sono questi i concetti espressi da Nicola Zanini, il nuovo tecnico della Dolomiti Bellunesi, il quinto del progetto Fusione. 49 anni, vicentino, ex giocatore in Serie A e Serie B, punta sull'entusiasmo in un club che ne ha bisogno. Saremo tutti allineati, dobbiamo fare meglio, molto meglio, dice il presidente De Can. L'altro titolo in taglio basso: pallavolo, Buco, non so come si pronuncia, un leader per la DRL Belluno, voglio vincere. In Buco, la pallavolo, Belluno vede il nuovo leader, Bucco, chissà come si pronuncia, il giocatore in grado di far compiere alla DRL il salto di qualità. E lui, 28 anni, già tanta esperienza internazionale, parlando della sua Polonia, non dimostra alcuna paura di assumersi questa responsabilità. Mi convince il progetto ambizioso della società, vengo a Belluno per vincere. Ed è il secondo acquisto di rilievo di cui dà annuncio la squadra. Fonzaso, il fagiolo Bonel vola in Brasile grazie agli immigranti bellunesi, uno dei baccelli tipici del feltrino è stato esportato in Sud America e nella primaria, nelle elementari del comune è diventato anche una materia di studio. Riconoscete la fotografia di Marco Paolini, amici della radio, poi guardateci sui social. Cultura, la giusta distanza, Marco Paolini all'evento finale del festival. La cagnorina Vallì resta da sola, ha dovuto separarsi dalla padrona in casa di riposo. Queste sono cose strappalacrime, perché sappiamo quanto questi animaletti si affezionino ai loro padroni e viceversa. È un fatto bellissimo, importante, ecco. E questo sulla prima del Gazzettino di Belluno. Velocemente andiamo a vedere che cosa c'è in prima sul Corriere delle Alpi e anche qui la mia raccomandazione è la stessa. Questi giornali che vi presentiamo in sintesi poi li potete acquistare in edicola, vi invitiamo a farlo. La foto di apertura riguarda l'unico sindaco del centro-sinistra che ieri ha tenuto su la bandiera nella giornata dei ballottaggi per molti comuni, dove ha stravinto, sbaragliato tutti il centrodestra e Fratelli d'Italia in particolare. Possamai è l'unico che ce l'ha fatta, è il capogruppo PD in Consiglio regionale, un giovane a poco più di 30 anni, ed è riuscito, ha confermato al ballottaggio la sua prevalenza sull'altro candidato che era già emersa al primo turno. Possamai fa il colpaccio a Vicenza, il candidato del PD vince il ballottaggio, è il nuovo sindaco Rucco, battuto di 500 voti, pensate, solo 500 voti in una città grossa come Vicenza. In tutti gli altri capoluoghi il centrodestra può far festa. Tajani, Forza Italia, esulta, è davvero una rivoluzione culturale, perché sono state conquistate, diciamo così, delle roccaforti che tradizionalmente erano a sinistra. A Vicenza invece c'è stato a Vicenza un ribaltone, perché il candidato precedente il sindaco uscente era di centrodestra, ora battuto da Possamai, non è stato rinnovato. Verso la zona rossa sul ghiacciaio della Marmolada, qui approfondisce dal MAS, non riguarda noi, riguarda il lato trentino della Marmolada. Il sindaco di Canazzei pronto a vietare le escursioni in luglio e agosto, lo stop è pensato per l'area della tragedia e poi sopra Pian dei Fiacconi, quindi ripeto è la zona del Trentino. Non c'entra niente, perché dopo questi titoli generano confusione, secondo me, se non me ne vogliono i colleghi del Corriere delle Alpi, perché
Si può pensare che questa cosa penalizzi anche il turismo bellunese, l'accessibilità bellunese, invece no, per la parte bellunese non cambia nulla, la funivia può salire, si può frequentare la parte della Marmolada in provincia di Belluno. I problemi continuano a riguardare la zona dove si è avuto il disastro e la tragedia l'anno scorso. Foto centrale per Paolo De Cian, che saluto. Vi confesso una cosa: Paolo e io eravamo compagni di classe alle medie quindi insomma il presidente De Cian della Dolomiti Bellunesi è un volto per me molto familiare. Ciao Paolo. Paolo De Cian è con il nuovo allenatore Zanini nella foto. La Dolomiti si affida a Zanini, un posto in società per il Cobra, cioè Corbanese, che ha appeso le scarpette al chiodo ma non la passione e l'impegno per il calcio. Bellunus bonus badante per i... ho detto Bellunus, Belluno bonus badante con i fondi del PNRR per il welfare. Belluno 10 Novax indagati per diffamazione in pediatria. Il caso, la farmacia di Luxottica spaventa Agordo Servizi. E poi la trota razza Piave nell'allevamento di Sottocastello. Parliamo di Pieve di Cadore. Con l'immissione dei primi esemplari, ieri mattina l'allevamento di Sottocastello è tornato a vivere. Un progetto di rilancio dopo 20 anni di chiusura, firmato dai bacini di pesca numero 4 e 6. Un allevamento di trote marmorate razza Piave tra i più pregiati pesci d'acqua dolce. Allora, con questa notizia, che è una buona notizia, mi fermo qui. Vi saluto tutti, vi auguro un buon martedì 30 maggio. Ciao a tutti da Luigi Guglielmi. Buona giornata.